Il malto Ha sbagliato, ha perso, ha perso 1, 0, 0 0, 0, 0, 0 4, 0, 0 2, 0 4, 0 5, 0 1 U беспilata 1 1 U stippe 1 800 100, 800! 14esimo! No, però non è il 15esimo! Io ti affego! Ah, è la B, è la B, è sicuro che è la B! E' la C! E' la prima! Ah, è vero! Nella prima era, veramente! Guardiamo! Mi ricordo solo più... Deve già si imbibrava i cappelli come se... Oh, ho, ho, ho! Baseball! No, ho sbagliato male! Però c'è tanto! Ho sbagliato male! Chi è che hai vinto qua tra voi due? Uno, due, uno! Da grande voi, da piccolo voglio fare Giazzi B! Ma già? Mi cazzo? Mi cazzo? Mi cazzo? Mi cazzo? Mi cazzo? Mi cazzo è scambio! Ero qualsiasi? Ero 87 ma ce l'ho pagata! Due, due, uno... Due due, uno! Densi che altro stanno fregando! Cazzo si stanno fregando! only 2-1 F3!